Ciao a tutti, io sono Sempler e bentornati in questo nuovo video Oggi siamo su Brawl Stars, stavo partendo Adesso sono partito con la mia scremata Però scusate che è la prima volta che faccio un video così Bella raga Arriva questo drogato, va bene Allora raga Come vedete Basta Questo punto dovremmo giocare con... aspetta Raga cassa, vediamo Siete Certo Dopo mi scioppo una mega cassa e vediamo C'è il trizzo Ce l'hai come me? No Entri te nel codice No, entra tu Vai, metti il codice Te lo dico Allora, X X B X X Aspetta, cos'è scritto? X B Non, X V B X V B T V S P Z Fatto? Ecco ti, ciao Ma Stefan Stavolta Non mi è arrivato Mi chiedi un nome Aspetta che... Ok, accetta Perfetto Avevo premuto per sbaglio di finire Ok Non mi fai la raffaggiana perché voglio aprire una mega cassa ragazzi Bro, no, io devo fare il singolo Va bene, ma facciamo Vabbè, footbrawl Va bene Devo vincere la partita Aspetta Tu aspetta Si vince Sconfiggi 12 minuti, ok? Tu anche tu penso che lo devi fare E lo uccido con colte Scemo di merda Aia, porco cane, basta Mi fa male Mi fa male A per colpa di questo scemo che mi viene Questo video raggiunge 100 like Vattene Si va i capelli colorati No, vaffanculo 100 Cento Vattene, vattene Vattene Chiudi, vattene, via Vai, picchial, picchial Ciao Eh, laggo Aia, c'è Ragazzi, è un cubone No, è un duro paolo Sì, ma dai Mi ha fatto malissimo Mi ha rotto l'auro Sto scemo Sto scemo Vai, vai, vai L'uomo Mi ha ucciso Mi ha ucciso Mi ha ucciso Non ci credo Non ci credo Sarebbe mi ha ucciso Sto scemo No, è stupido Lega, lega Lega, lega Mi ha prendito il sedere Bro Io non ho fatto nemmeno una kill Scemo la prima vince la prima ragazzi ogni video di Brawl Stars vince ok sei fatta ah sei fatta così raga sei partita facciamo ogni video di Brawl Stars ok finiamo questa missione e basta se dura facciamo un'altra missione eh raga si perchè dobbiamo facciamo quattro minuti la loro parte è là Brawl qualcuno protegge io non proteggo Bro ci attaccano di già va bene io poi faccio la gambotto a loro dico a loro dico c'è questo Nabbo non ci credo c'era un Nabbo tanto sto distruggendo tutto nabbo raga ha distrutto il 50% bravo super it's Corona time it's Corona time si Bro certo sai cosa vuoi dalla vita di più curami no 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 dai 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 bravo Mettiamo anche se sei tu il migliore Eh beh Dai Altre Si 4 partite bro E' perché io l'avevo iniziato Eh si Ragazzi se Quando finisce sto episodio Caricheremo un altro episodio Siamo a 7 minuti bro Rosiamo a 10 E poi ci fermiamo direi No bro Laggo No Che laggo sta Un'altra Laggo No No Bro Mi sono scollegato io Oh vado Ci sono Ok si va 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 Ancora C'è ancora la registrazione Lo faccio io il video Con il mio account Non ci credo Non ci credo So crashato di nuovo Ma io crasho Grazie a dio c'è il botto Che mi vada solo Ok Bro abbiamo 5% Che cazzo Che cazzo Stiamo sempre di più E c'è C'è Bull Che è il re Quindi comanda Vai ragà Vai ragà No bro C'è Bull Andiamo persi No Per colpa di Bull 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 Va bene Usciamo Direi che ci possiamo Fermare Siamo a 10 minuti Da poco No ma aspetta Prima Se vuoi facciamo Un ultimo Un altro video Un'altra partita Dai Sì dai Raga facciamo Un'ultimissima partita Poi però Studiamo Perché 10 minuti Sono anche un po' Troppi Dopo vi stancate Di guardare I nostri video Ti stanchi Perché Facciamo un iscritto Cosa vuoi Vabbè Travius Quindi vi stancate Ragazzi Ce l'ho Comunque raga Ho il Eh bro Stanno già attaccando Vieni qua Sì ma cosa cazzo Scede Oh L'ho ucciso Col pasqualino Non so perché L'ho chiamato Pasqualino Però va bene Vabbè Easy Vabbè ci voleva Una partitina così Piccola Dai Bella raga Aspè E poi facciamo Tutti Vabbè raga Comunque Spero che questo video Vi sia piaciuto Non dimenticate Di lasciare un bel like Se volete Potete iscrivervi Campanellina Campanellina E ci vediamo In un prossimo video Ciao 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 Ecco Ecco Ciao Ciao